Quando vedo tutti i stradanziari, poi mi viene l'altro anzionale tuo. Siamo pronti? Carichissimi, tutto pronto. Vi aspettiamo. Siamo pronti con le zucchero. Anche con donne. Anche con donne. La birra c'è, l'alto c'è, siamo pronti? Le bariste pure. Le bariste pure, alla grande. Che bariste. Stasera il campus salta in aria. Grazie. Siamo pronti. Con occhi ponte Alcol Alcol? No, non ce l'è No, il soundcheck abbiamo soltanto accesso un attimino Oggi pomeriggio proveremo Tra un'ora viene giù tutto Il caldo c'è, insomma, non manca nulla No, soltanto le persone adesso mancano